Gancho Non vado Direto Calcio Bravo Buono Facci da bene Si Non è buono Non è buono E' una bella di imparare Non vado Gancho Direto Direto Calcio Buono Non è buono Non è buono Non è buono Non è buono Gancho Gancho Calcio Non è buono Non è buono Non è buono Quattro Uno Tre Quattro Bravo Ancora siamo avvenuti Direto Ok? Adesso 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 Praticamente Tu puoi sconare la porta Devi spingare Si Adesso Bravo Adesso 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 Che Adesso Adesso Dio Adesso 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 diretti due buon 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 frontale due un due diretti due buon se sisi gomet buon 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 Gancho, si, montate, voltate, per favore il centro di ingruta, gancho, gancho, tra lì, montate, calcio, vòmito, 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 vòmito. Ma ecceperata te domani, ganchoso, perfeccato, va, beeno, vòmito, godito, vòmito, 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 va, preчас anzi. Ciao Beppe Si calcio Ginoche Si gomme Ginoche Si gomme Si calcio Si calcio Diretto Calcio piano piano Si calcio piano piano Non sa la fiera dalle piani O fu mi tira Si demora Si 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 Diretto Si Va bene così